Un augurio speciale al mio carissimo amico che si chiama Leonardo, valatore, adesso è arrivato anche a livello nazionale e voglio fare gli auguri carissimi a Leonardo Tricariello che ha lavorato anche con me in parecchie cose che abbiamo fatto insieme l'ultima, le tre cozze di Eva, abbiamo lavorato insieme e voglio fare i tanti auguri a lui e il bambino, suo figlio, sai come si chiama? Leone Leone, leone, leone E' un leoncino, c'ho uviti, non so se lo vedi, non so se lo vedi, non so se lo vedi E' un uve, ti capisco, perché prima vedi, non è un uve Allora, giusto